Donna genovese, tu mi portasti un po' d'alga marina nei tuoi capelli ed un odore di vento che è corso di lontano e giunge grave d'ardore. Era nel tuo corpo bronzino, oh la divina semplicità delle tue forme snelle, non amore, non spasmi, un fantasma. Un'ombra della necessità che vaga serena e nelluttabile per l'anima e la discioglie in gioia, in incanto, serena. Perché per l'infinito lo scirocco se la possa portare. Come è piccolo il mondo e leggero nelle tue mani.